si entra in pista, il pronti scatta e il segnale è valido. Puissant Jeuse avanti a Porto Venere, poi Perge del Rio, quindi Pushkar Kam, poi Priscilla Zac, poi Picone avanti a Plutonio, quindi Potenza OM in coda a Pontiac Turbo. Cavalli in lunga fila indiana con Puissant Jeuse in vantaggio. In seconda posizione rimane Porto Venere a precedere Perge del Rio, poi Pushkar Kam. Andatura Puissant Jeuse, 32,3 i 400, 36,8 i 460, la media di 1,20. Per ora sembra la giusta andatura in attesa di accelerare. Puissant Jeuse davanti a Porto Venere, in terza posizione Perge del Rio, in quarta rimane sempre il numero 5 Pushkar Kam, poi alle spalle della giumenta di Marco Cuzzinati c'è Priscilla Zac, quindi i doppiamente penalizzati capeggiati da Picone. Si esce dalla curva per il passaggio davanti alle tribune, 30,8 il secondo parziale. Puissant Jeuse sempre a precedere Porto Venere, Puissant Jeuse precede Porto Venere, poi Perge del Rio, Pushkar Kam, Priscilla Zac, Picone, poi Potenza Web, Pontiac Turbo in coda Plutonio. Per ora sembra una marcia di trasferimento, se nessuno si muove, quelli davanti hanno ancora vita facile. 30 netti la terza frazione, sempre all'avanguardia Puissant Jeuse. Ora Giovanni Becchi si sposta a Perge del Rio, andando al lato di Porto Venere, quando mancano 600 metri al palo. Puissant Jeuse su Porto Venere, Perge del Rio vicini, poi Pushkar Kam. Tanto ha trovato dei varchi interni Plutonio, ha sbagliato Potenza OM. Lungo l'arco della curva, sempre Puissant Jeuse avanti a Perge del Rio, 29,1 per la frazione, completamento della piegata, l'errore di Pontiac Turbo intanto, ingresso addirittura, Puissant Jeuse su Perge del Rio, Puissant Jeuse Perge del Rio a Porto Venere, poi Picone al largo, lo scatto di Picone. Picone che sta passando e allora su tutto e su tutti, mi manda Picone, no, mi manda Santo Mollo, Picone su Perge del Rio e Porto Venere che finiscono in lotta per la miglior piazza, 29,5 il quarto conclusivo, 2,36,2 il tempo totale, la media al chilometro di 1,15,8 le battute conclusive al rallenti con Picone e Santo Mollo, che con quota di 4,82 diventa il binomio vincente del premio ristorante Sabaudi a Stupinigi. Alle spalle del vincitore, Perge del Rio e Porto Venere in linea.